Meglio andare È così freddo È così freddo Dov'è Aslan? Che cosa hanno fatto? Ma abbiamo visto il pugnale La strega Se la strega conoscesse il vero significato del sacrificio Avrebbe dato una diversa interpretazione della grande magia Se un innocente che si offre volontario Viene immolato al posto di un traditore La tavola di pietra si spezza E così persino la morte torna su suoi passi E così freddo E così freddo